Quella è una zona La sotto c'è un altro labirinto Brava Ester La sotto c'è un brutto labirinto Che non bisogna andare a vedere Lo faremo magari con un'altra volta Magari anche con Rexen Meglio correre sai perché si sono svegliati penso Corri Sei pronto? Andiamo Bisogna arrivare alla torre ragazzi che è in fondo Mi ricordo No, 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 piano Piano dove cacchio sei? Corri Corri Ma quanto cacchio corre? Bisogna correre Se corri, se non corri muori Sì, però Mamma mia Stiamo tornando indietro No, questo mi pare tanto vicina Oh, oh, oh Per aver visto qualcosa Seguimi Oh no, Espi Non dirmelo Ma perché ti sei preso lo scheletro Che è la cosa più difficile da vedere In sto fottuto cosa Ah, già, perché sono scolli Ragazzi Già, sei messo invisibile Ok E cacchio sei? Uff Mamma mia Ma il piano Quasi perso Ok Ok Ocio Che non arrivi qualcuno Perché ragazzi abbiamo Quanti sono? Quanti sono? 3, 4? Troppi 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 sono e basta Troppi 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 ok io sono un piccolo cieco rispondo e ci ritroviamo perché di cosa si tratta questo è un gioco a tema Five Nights at Freddy's YEEEY andiamo da un'altra parte, andiamo da quest'altra parte del labirinto volendo noi potremo saltare di muro in muro ma rovineremo lo spirito del gioco no esatto vieni qua giù così il fiuto di Trambo è Trambo è inseguo è impressionante siamo morti al primo tentativo tranquillo che questa volta andrà meglio ok ok adesso posso guidare io e vabbè ora ti sei perso la possibilità ok guido io guido io vieni guida tu guida tu assolutamente vai credente non mi piace neanche me corri oh no dio no dio ha specialmente te lo ha visto la세 la paperossa no la cacchio la peggio la paperossa hai perso la fa no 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 eh spi t'ho perso ma io sto scappando sto scappando e vabbè corri tutti e due corri oh shit oh shit ho un cacchio la paperossa non la paperossa non la paperossa Sì l'ho vista, mi ha passato davanti la paperozza Appunto, appunto Guardate dove era la torre, c'ero sotto E io sono arrivato alla torre, holy shit Ci sono arrivato Non lo so, ce l'ho fatta Ce la farò anch'io Ce la farò anch'io Allora ok, adesso, adesso Guardate Espi Vi prego guardate Espi Guardate Espi dov'è Guardate Espi, stupida fotocamera Guardate Espi, c'è arrivato Non potete immaginare il panorama Vedo Balloon Boy da una parte Espi, guarda Usa la fotocamera Sono sul codicione Ma adesso per te sarà abbastanza facilotto Perché la gente sta venendo La paperozza mi sta seguendo Oh, gli zoom Sto correndo come un coglione Come un coglione Sto correndo come un piccente Vai, usa la torcia Per te sono all'estrema sinistra Sono all'estrema sinistra per te Vedo Bonnie che ti sta venendo a attaccare No, Espi, no Sì, ma ormai puoi stare anche tranquillo Tanto sono tutti da me qua sotto, immagino Ok, oh, ti vedo, ti vedo Bravo, bravo Così Sei vicino Non ti posso più vedere Sono tutti qui Sono tutti qui Sono tutti qui Espi Sono tutti qui Oh mio Dio Oh mio Dio Sono tutti qui sotto Espi Espi Li vedo, li vedo Non posso Non lo sa come fai Non ce la posso fare È impossibile Espi, sono tutti qua sotto Mi bloccano la strada Come faccio? Qualcuno Qualcuno extra No, no, fermo Dove sei troppo Fermo Ho un'idea Ho un'idea Ho un'idea Sono tutti là sotto Manca Foxy Attenta Foxy Ti potrebbe arrivare alle spalle Foxy Sta' attento Ma che cazzo Ho fatto spawnare qualcosa E anche Freddy manca Ho fatto spawnare una sedia gigante Una Tavolo gigante Sedia gigante No, è tipo una Una cisterna Ah, ah, ah Oh Non riesco a passare Non riesco a passare Vai così Ma era impossibile Mi uccido Cacchio Ok, ricominciamo entrambi Dobbiamo riprovarci Stavolta in coppia Se non andiamo Se non arriviamo in due Non vale Facciamo così Ok, hai ragione Hai ragione Dove sei Espi? Cacchio Però io sull'isoletta sfigata Dove è finito Espi? Guardate, dove è finito Espi Guardate come corre Come corre sull'acqua Qua è Gesù È Gesù Guardatelo Oh, mi stai facendo Un servizio fotografico Sei pronto Espi? Ok, pronto Sono nato pronto Partendo qua Esco, esco di qua Di qua Yeee Stavolta vai tu Segimi Espi Vado io Ok, ok Vado io, non c'è problema Allora Allora Di qua Mi sento dell'orientamento Non mi lascia mai Ok Di qua Di qua Sale No, ho sbagliato No, va bene Di qua Vieni, vieni Vieni Questa parte Espi No, è vero Avete visto qualcosa Cosa è che hai detto? No Non lo so Avete visto qualcosa Vieni, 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 vieni Vieni Espi Sai che se andiamo vicino Alla torre Ci arrivano in faccia Eh, ma noi Ehi Dove non è più sulla torre Oh, no No, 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 no No, no, no Corri, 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 corri Corri, corri, corri Corri, corri, corri Eh, già Eh, già Allora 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 Parza Dove partiamo stavolta? Citiamo un po' Citiamo un po'? No, dai Ah, dal centro Yeah Sì No, dove vai? Ah, no Espi, sono giù Dove? Oh mio Dio Ok, ti vedo, ti vedo, ti vedo Ti vedo Let's go Bravissimo Mio Dio Per un momento Per un momento Stavolta Quedi tu E' il gruppo Però Ma non mi fai passare Dai, vai avanti Prendi un'altra vita Corri C'ho la papera qui C'ho la papera qui Ma basta la papera Ma ho rotto la papera Ti ho ripreso Ti ho ripreso Ti ho ripreso Non so come Ti ho ripreso È stata una casualità assurda Oh Guida tu Guida tu C'è la papera Espi C'è la papera Espi Non capisci Sinceramente Non lo so come la vedete voi Ma per me la papera è la peggiore C'è quella che mi fa più scaga Sì, assolutamente No, beh, anche Foxy Però fa il suo Dove cacchio sta? Oh mio Dio Rallenta Rallenta Ci siamo Espi T'ho perso Espi Mi hai perso Mi spiace Espi I più deboli devono essere lasciati indietro In questa situazione Ma cosa? Ma si ho vinto io Un'altra volta Espi, Espi Ti ho visto Espi, fermati Ti ho visto Ti ho visto Sono sicuro No Ti avevo intravisto Espi Non ero io Ti avevo intravisto Ma come? No, non eri tu Oh, ci sono tutti Ah, shit Oddio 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 Grazie a tutti.